Amiche e amici, bentornati nella cucina di Rosetta e la Scarpetta. So che vi sono mancata e vi ringrazio infinitamente di tutti i messaggi che mi avete scritto chiedendomi quando sarei ritornata. Ho preso un periodo di pausa, ma sono qui di nuovo pronta per voi per proporvi delle ricette sfiziose, appetitose, soprattutto molto saporite. Per la ricetta di stasera vi propongo peperoncini verdi fritti. Per la scarpetta di oggi ci occorreranno peperoncini dolci verdi, pomodorini, sale, olio per friggere e olio d'oliva e uno spicchio d'aglio. Andiamo insieme a vedere la preparazione. Allora, in una padella capiente mettiamo abbondante olio per friggere, in modo tale che i nostri peperoncini si friggano e poi li togliamo, e questa padella stessa ci servirà successivamente. Quindi nel frattempo che l'olio diventa caldo vi mostro come pulire i peperoncini. Allora, questa tipologia che ho trovato qui a Milano è un po' grande, è preferibile trovare il peperoncino verde, quello piccolino, privo di semi. Sono buoni anche questi, però quelli lì sono di qualità decisamente migliore. Togliamo il picciolo, semplicemente dopo averli lavati e asciugati, togliamo il picciolo su ogni peperoncino. Ecco, mi raccomando, asciughiamoli sempre, perché poi a contatto con l'olio caldo rischiamo che appunto schizzi l'olio e ci scottiamo. Quindi semplicemente con una leggera pressione il picciolo viene via. Proprio quello che ha detto, il picciolo è venuto via, ok. Mi raccomando che siano peperoncini verdi dolci, perché troverete le stesse tipologie di peperoncini però piccanti, quindi attenzione quando andate a comprarli. Li trovate soprattutto in questi periodi tra l'estate e l'autunno, poi dopo tenderanno a sparire fino all'anno prossimo. Quindi questa sera ve li propongo in chiusura dell'estate, diciamo. Vi insegno un trucchetto per vedere se l'olio è sufficientemente caldo prima di mettere i peperoncini. Con uno stuzzicadenti andiamo a mettere la punta all'interno dell'olio. Vedete che intorno alla punta si formano delle bollicine, vuol dire che l'olio è decisamente caldo per accogliere il prodotto che dobbiamo friggere, quindi che sia le patatine fritte piuttosto che i nostri peperoncini, piuttosto che una cotoletta, quindi è già ben caldo. A questo punto, sempre con l'aiuto di un coperchio, andiamo a inserire i peperoncini, sempre facendo attenzione appunto a non scottarci, e copriamo. Nel giro di una decina di minuti i peperoncini si afflosceranno e poi possiamo continuare la nostra ricetta di questa sera. Ricordo che è una delle proposte ambresse per chi non ha molto tempo da dedicare alla cena. Dopo circa 5 minuti diamo una girata ai peperoncini, facendo attenzione quando alziamo il coperchio, perché appunto tendono ancora a schizzare. Quindi li rigiriamo, assumono questo formato un po' marroncino, ecco, questo colorito marroncino. Li facciamo ancora afflosciare perché sono ancora un po' callosi, quindi diamogli ancora un 5-10 minuti per proseguire la cottura. Diamo di nuovo un'occhiata ai nostri peperoncini, direi che ci siamo quasi. Ecco, guardate che continuano a friggere, bellissimi. Ecco qui, ancora un paio di minuti e poi procediamo. Controlliamo, direi che ci siamo, quindi spegniamo il fuoco. Con l'aiuto della schiumarola togliamo i peperoncini e li versiamo in una ciotola. Cerchiamo di farli scolare il più possibile, proprio per evitare che siano proprio intrisi d'olio. Quindi la consistenza che dovranno avere è questa, cioè non troppo callosi ma neanche proprio mollicci. Ecco qui, fate sempre attenzione a non scottarvi. Perfetto. A questo punto prendiamo un'altra ciotola e travasiamo l'olio di frittura che dopo andremo a buttare negli appositi contenitori, e utilizziamo sempre la stessa padella, quindi insaporita, del nostro peperoncino, aggiungendo un filo d'olio d'oliva a questo punto, lasciando quindi la padella abbastanza unta. Mettiamo un po' di olio d'oliva,
Dei peperoncini ho scelto i datterini, che sono dolci e molto saporiti per queste ricette, e andiamo ad aggiungere una testa d'aglio. Possiamo anche lasciargli un po' di pedicina, tanto l'importante è che si insaporisca col peperoncino, col pomodorino. A questo punto un po' di sale, come al solito non potete immaginare il profumo, e chiudiamo per qualche minuto. Giriamo i pomodorini, che appunto si devono proprio insaporire. Ecco, si sono già ammorbiditi. A questo punto, proprio in cottura, mentre friggono, andiamo ad aggiungere i nostri peperoncini, che quindi finiranno di cuocere, di insaporirsi, anche rilasciando altro olio e quindi altro sapore con il pomodorino. Guardate i colori, questo è un piatto buonissimo che potete accompagnare anche con la pasta se vi piace, se no è un ottimo contorno da mangiare anche freddo, quindi accompagnato anche da una mozzarella. Lasciamo insaporire ancora e poi impiattiamo. La scarpetta è pronta, possiamo impiattare. Velocissima, come vi avevo garantito. Togliamo l'aglio, quindi, e prepariamo il nostro pane pronto per accogliere i peperoncini. Quindi non occorre salare anche i peperoncini, basta mettere il sale solo sui pomodorini. Amiche, se vi è piaciuta la scarpetta, cliccate su Rosetta e non ve ne pentirete. Ba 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 ba.